ciao a tutti eccoci qua per la prima pillola di basso allora cosa vi posso raccontare una cosa per me molto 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 importante che sono le triadi le triadi sono spesso snobbate e tanti pensano quando sentono i soli gli accompagnamenti magari walking bass ma chissà che scala avrà usato magari un jazzista avrà usato una cosa particolare allora le note sono 7 e diventano 12 all'alterazione quelle sono le cose cosa sono le triadi le triadi ci sono maggiori e minori aumentate e diminuite poi ci sono anche le triadi derivanti dalle scale ma quelle si vedranno più avanti cominciamo con la triade maggiore e la triade minore la triade maggiore comprende tonica terza maggiore quinta giusta partiamo dal do do mi sol do mi sol questa è la triade maggiore terza maggiore che si differenzia dalla triade minore solo dalla terza che invece di essere un mi sarà un mi bemolle quindi la triade minore sempre in do è do mi bemolle sol tonica prima terza minore quinta giusta perché sono importanti sono importanti perché vi danno la possibilità di conoscere tutta la tastiera perché le triade vanno studiate in tutte le posizioni queste sono tre per esempio sempre la triade maggiore sempre do sempre do poi ci sono anche rivolti ma quelli si vedranno più avanti e le triade minori e via dicendo ve le trovate via via questo diciamo è il primo esercizio che potete fare nel senso trovate partite dal do ma fatelo con tutte le altre note le triadi primo grado tonica terza maggiore quinta giusta per le triade maggiori primo grado tonica terza minore quinta giusta per le triade minori ve le espandete su tutta la tastiera in modo da avere anche padronanza sulla tastiera quando andate a cercare una nota sapete dove è e vi dico un'altra cosa adesso vi faccio sentire una base con do maggiore e un re minore e basta per farvi capire solo solo ed esclusivamente con queste sei note che sono le tre del do maggiore e le tre del re minore si può accompagnare si può fare anche una cosina di carino a a a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un bacio a tutti.